portarci in esposizione questi due mezzi così particolari, questi mezzi particolari che prendono parte ad un campionato che si chiama Ape Proto Evolution. Sono qua insomma per le vostre fotografie, per un ricordo particolare di questo 2016 passato in compagnia dei camion, con l'area fan che vi terrà tanta compagnia, vi faremo divertire dal pomeriggio fino alla sera. Questo era semplicemente una prova del microfono, ci risentiamo strada facendo, continuiamo il nostro sound check, poi vi inviteremo a venire a giocare con la pista telecomandata, abbiamo il calcetto, abbiamo il simulatore e ragazzi ricordatevi che grazie alle magie del Team Summer Trade abbiamo anche il punto ristoro con le granite, con gli hot dog e poi dopo andremo dalla nostra bellissima addetta a farci raccontare anche più nel dettaglio che cosa vi possiamo offrire qui nel Fan Village. Ben arrivati, buongiorno, campionato europeo camion, seconda tappa, Misano Adriatico, mi raccomando, cominciate a girare ma poi dopo cominciamo a scaldare i motori anche noi. Arriviamo! Bello. Cambio della Dakar. grande espansione, i DJ dalle ore 21:30 su grande stanca dal padre Mobile allietante, che un quadro pare che l'iniziativa ve l'abbiamo fornito per
Vai.
la bandiera rosa. C'è scritto, nel senso vedo... Questi mi hanno ascoltati anche poi Bella prima però.
bello te, puoi andare da te. Proviamo se il pubblico di Misano sa applaudire. Adesso ci avete una mano sola perché siete tutti col cellulare, però dato che siete qua, guarda Menini che c'ha la maglia ufficiale nuova dell'autodromo, approfitto per dire queste due cose perché poi ne dovremo dire tante. È disponibile, ma ce ne sono già rimaste pochissime perché è stata appena posta all'attenzione del pubblico nel nostro showroom che è in quella direzione la maglia nuova ufficiale dell'autodromo Santa Monica. Allora scelgono lo speaker ciccione perché si vede meglio, ok? Così la maglia è più grande, però siccome siete tutti impegnatissimi lì con il telefonino, Cesare vieni un attimo che così ti faccio conoscere, a disposizione per avere un ricordo concreto di questa 2 giorni dedicata ai camion abbiamo Cesare. Il sito si chiama fotomoto.it, sono i ragazzi di Snapshot. Ti chiedo Cesare, dov'è la posizione? Proprio alle nostre spalle, siete dentro l'area dei decorati? Allora, quando andate a fare la passeggiata nella...
vai in box. Ha voluto realizzare questa area dedicata a voi appassionati delle competizioni sul trasporto pesante e volevamo, dicevamo, fare una passeggiata virtuale all'interno del nostro fan village per ricordare quelli che sono i nostri sponsor e anche, visto che sono con noi, ricordare che cosa possiamo fare con i nostri sponsor. Partirei guardando il nostro palco dalla destra, è proprio vicino al camion ufficiale, al pace track del team ETR. Ci sono i ragazzi della Summer Trade, perché nel fan village era molto importante che ci fosse anche la possibilità di rifocillarsi. Ecco arrivare i primi due piloti. Dicevamo che buongiorno, ben arrivati, welcome on the fun area, la direzione della nostra Janine Meyer. Ecco che stanno arrivando alcuni dei piloti. Io chiedo a Luca Ambrogiani, se è qua nei paraggi, di prendere posizione vicino al nostro mostro con il motore Ducati. Dicevo che siamo in compagnia del team